E' tutto pronto, vero? Sì, perfetto E' bellissimo, davvero Perché avete spento tutte le luci? Che meraviglia! Quando Rick vedrà questo morirà Brava! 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 Buon Natale accoglienza! Salve! Non ricordo niente, ma che gusto spaventoso! Che pessimo gusto, se non fosse per i palloncini e le palme! Ma è sempre così? Orribile! Non ti ricordo? Se mi ricordo, ovviamente i tre piccoli stavano nascosti sotto la barella Voi due, beh, ormai ci siamo conosciuti bene E quella con il neo, credo sia una mia amica Lo siamo! Lo siamo! E di me? Non ti ricordi? Nonna! Che non è... Non è mia nonna? No! No! Ah, mi turdoni! Sembrava una faccia conosciuta! Beh, approfitti per dirmi chi ha avuto tanto pessimo gusto per decorare questa casa Sentite, Florenzi ha perso la memoria E qualsiasi cosa diciate la può danneggiare di più Quindi state zitti Ora io vi faccio una domanda Questa è casa mia? I miei hanno un impero? Sono multimilionari? I imprenditori No, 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 no I tuoi parenti non hanno mai vissuto qua Di fatto tu vivi qua perché... Perché... Non importa, non importa Sai quella cosa più importante? Che io a voi vi vedo con un'aria familiare È come se fossimo una famiglia, no? Sapete che pensavo mi aiuterebbe molto vedere la mia stanza Ah, sì, andiamo Se ho qualche parte ad angora, qualcosa di speciale Tu! Tu! Tu mi sei molto familiare! Hai una faccia così bella! No, eh, vieni, vieni, ti porto io! Sì! Dai, andiamo! Forza parrucchiera, vengo per farmi servire Buongiorno Qualche problema con la... Con cosa? Con la parrucca? Con cosa? Con niente! Assolutamente con niente L'unica cosa che voglio è che tu mi tinga di nero momentaneamente Per avere il tono del dolore Poverina, sembra che la piccola Cardo vada verso la fine Oh, sia brutale Non dica questa, vada in retro La piccola guarirai Chiudi la bocca, cellaccia Non hai nessun diritto di intrometterti Né di dire assolutamente niente L'unica cosa che devi fare è tingermi di nero con un colore che se ne vada con il primo lavaggio È chiaro? Mi lasci allora la... La cosa? La parrucchiera Che vuoi che ti lasci? La testa stupida, vertuccia, ridicola Fai il tuo lavoro e chiudi la bocca, andiamo Allora... Ti piace la tua stanza, Flor? Oh, mi piace tantissimo! È piena di cosine piccoline, è davvero carina Sì, io stessa ti ho aiutato ad arredarla Perché tu avevi un gusto un po' barocco, riciclato Ti piace tantissimo le cose perché... Perché... Perché siccome ti piacciono le cose piccoline che abbiamo fatto Abbiamo unito tutto e l'abbiamo messo qua insieme Grazie mille, Delfina, veramente Grazie di tutto Grazie alla maledetta strega, le sto mangiando il cervello Vanno controllate bene da vicino Non dobbiamo lasciarle molto tempo insieme Sicuramente Delfina farà una carognata delle sue Ah, che carini, sono venuti i piccoli Che amore, che succede? Sparite subito di qua perché io vi ammazzo Bene, dai, ci vediamo dopo No, no Ciao Veramente, ti ringrazio con tutto il cuore Perché mi devi volere davvero bene per aiutarmi ad arredare la mia stanza Sì, io ti voglio molto bene Tu sei come una sorella per me, Flor Di fatto siamo affidanzate con due fratelli Ah, allora questo vuol dire che saremo insieme Saremo amiche fino alla morte No, fino al matrimonio Tu con Franco, io con Federico Tutte e due pazze per i nostri biondi No, non ci posso credere Ma è vero che dovevo sposarmi con Franco? Sì, avevate litigato un po' però Sai che sensazione ho avuto appena l'ho visto? Mi è venuta voglia di ammazzarlo E questo che mi è successo? Lo volevo ammazzare e non capivo Ma adesso che mi dici che avevamo litigato? Ecco, è per questo che io mi sposo prima di te Però, se tu vuoi un consiglio da intima amica Io credo che a te converrebbe riconciliarti con lui Sì Sì, perché ti ha salvato la vita Si è giottato tra le fiamme per te Oh, sarei una sciocca se non lo perdonassi Sì Sì, lo voglio, sì? Scusate, come stai? Adesso che ti vedo molto bene, amore mio Voglio che torniamo a stare insieme Ti amo Bene, senti, ci vediamo dopo, ok? Sì Ci vediamo dopo Sì Ma che gli è successo? Perché? Non mi vuole perdonare? Perché non ti vuole perdonare? Perché lui non è Franco Lui è Federico, è il mio fidanzato, Flor Che tragedia terribile Santo cielo, che spavento Sono veramente distrutta Dov'è la veglia funebre? Ah, è qui Ma cos'è questo? Non sapevo che ai funerali si usassero i palloncini Che cosa simpatica Che dolore, che dolore E lei chi è? È ancora viva Nonnino Tesoro Oh no, questo sì Questo sì che è terribile, piccola Se qua c'è un funerale Sarà il mio Nonna, lei è la guaritrice che mi farà tornare la memoria? Guaritrice? Lo sai che ti faccio io? Ti vuoi salutare? La saluterai perché lei è mia madre, Flor Oh, allora sei tua madre come se fosse mia madre Perché tu sei la sorella, ciao L'unica cosa che mi mancava era la madre del piccolo Cardo Piccola Cardo mi hai chiamato, e perché? Sì, sì, perché mamma fa queste cose A me, per esempio, lei la chiama Arbusto E te? Piccola Cardo? Allora io ti chiamerò Piccolo Cardo Eccoci, Flor So che voi siete miei ragazzi, no? Flor, non ti ricordi niente Però è uguale, non importa E noi sappiamo qualcosa che ti farà aprire gli occhi Sì, andiamo Vieni, vieni Su, dai, vieni Vieni Figlia mia, mi puoi spiegare che cos'è tutto questo? Bene, il fatto è che risulta che il piccolo Cardo Si è ripreso molto in fretta E il problema è che ha perso tutti i ricordi Ah, e allora tu glieli stai recuperando Però a tuo capriccio, a tuo modo e a tua convenienza Brillante piccola camera, mamma Esattamente, esattamente Però non la posso lasciare sola neanche un minuto E tantomeno con quei mostri che gli bruceranno il cervello Sì, hai ragione Ho la mia povera amica Cardo Per favore, fa che tolgono tutti questi palloncini Sì, togliete i palloncini E a chi lo dico di togliere i palloncini? Guarda che Delfine è la strega della favola E finirà per incastrarti, Flor E quest'albero? Sento qualcosa di strano Quest'albero è molto speciale per te perché qui parli con le Fatine e con tua mamma Con mia madre? Sì Mia madre... Cioè, lo so che è morta Ma non lo so Sento come se stesse... E il mio papà? Perché non è venuto a cercarmi? Perché... No, perché no Perché tuo papà non è venuto perché... Lo sapete o no? No! No! Sì! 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 No! Vieni, accendi la telecamera e seguimi Seguimi di qua, forza Scusi se l'interrompo Ma Fritz & Walden era con lei al momento del matrimonio? Sì, certo, perché? No, no, perché doveva essere con la santa alzata o sbaglio? Ma se lo finiscono, sono io che vuole Ah, bene, è confermato, è certo Il giovane milionario avrebbe lasciato Delfina Santigian semplicemente per andare a letto con l'amante E chissà dove Ma che sfacciato, non ci posso credere Perché sta dicendo questo? No, non è che è andata così No, glielo spiego io Federico era a letto con me perché io... Perché stavate a letto e si è dimenticato del prete, è così? Non capisco che c'entra il mio Federico comunque No, il tuo non è Federico, il tuo è Franco Franco, Federico, è mio, è tuo, ma erano per tutte e due allora? Beh, è una storia d'amore, signori Perché voi lo capiate, l'amante è alleata con la futura sposa Solo per coprire uno scandalo della famiglia ricca Una cosa immorale Il pelato ha ragione, questo è un orrore Bisognerebbe ammazzarli tutti, quelli che fanno così Sì, la futura moglie vuole aggiungere qualcos'altro? Moltissime grazie per la mano che mi hai dato, amore Mi piacerebbe che, non so, se potessi venire qualche oretta a settimana Perché sarebbe un piacere lavorare insieme Ah, lo sto ascoltando, eh Stai assumendo delle persone e non mi hai detto niente Perché non mi avverti? Ma se tu non ci sei tutto il giorno, chi vuoi che mi dia una mano? Non sei neanche venuto a darmi una mano per i rolli, per lavare i capelli C'è stata bella, eh? Hai ragione, ma sono molto preoccupato per Flora Sì? Come ti capisco? Sta meglio, sì Sì, sta meglio, sì Amore, guarda che ho qui per festeggiare, fantastico, no? Perché ne hai portati solo due? Perché i festeggiamenti erano tra me e te Ah, perdonate, che si festeggia? Si festeggia perché Titina se n'è andata in Brasile E io con il mio orsetto bello andiamo a vivere insieme Che? Basta No, no, tu sei completamente fuori di testa, non è possibile No, voi non andrete a vivere insieme per... Perlomeno finché non vi sposerete Dato che la tua opinione non mi interessa, o meglio, non ti intromettere Intromettiti, intromettiti Stai zitto, non mi importa se ti importa la mia opinione, no, no, ho la lingua e la uso Perché in nessuna maniera, voi, io ve lo permetterò No Ma che sei tu per permetterci qualcosa? La fai stai zitta Vuoi che te lo dica? Vuoi che te lo dica? Stai zitto Vuoi che ti dica chi sono io? Chi sei tu? Io Sono tua zia, carina Tua zia Beba